A Maccarese, vicino a Roma, c'è il più grande mandorleto d'Italia, 220.000 alberi per un prodotto ricco di proprietà, valori nutrizionali e benefici. Scopriamo allora le ricette con le mandorle. Nata da un piccolo albero da fiori bianchi che sboccia in primavera, la mandorla ha origine in Oriente, in tempi lontani. Cresceva già all'età della pietra ed è considerato il primo frutto lavorato dell'antichità. Grazie alle sue innumerevoli proprietà benefiche, da diversi secoli la mandorla ha un posto privilegiato tra le tradizioni gastronomiche del nostro paese. Innanzitutto sono ricche in sali minerali. Abbiamo il manganese, abbiamo il magnesio, il calcio, il ferro, sono anche dei sali minerali che troviamo in minor abbondanza in tanti alimenti e che quindi, grazie alle mandorle, ci permettono di raggiungere il fabbisogno nutrizionale. Le maggiori piantagioni di mandorli sono diffuse oltreoceano, ma da qualche anno a Maccarese, in terra romana, è nato un centro di coltivazione che ospita 220.000 alberi, il mandorleto più grande d'Italia. Pensiamo di aver dato un grosso contributo anche noi al benessere nostro e anche del pianeta. Riteniamo che sia la pianta più sostenibile che ci sia attualmente. Come frutteto ha bisogno di pochissimi trattamenti. Questa è la mandorla. Una volta raccolta si presenta con il malo, che sarebbe il rivestimento biologico superficiale. Questo qua lo togliamo con una macchina, dopodiché rimane la mandorla in guscio. Lo scopo di questa coltivazione a sistema super intensivo, oltre alla cura e al benessere dei mandorli, è quella di consentire loro una crescita il più naturale possibile e conservare la biodiversità delle piante. Noi all'interno dell'appezzamento, nell'interfile e soprattutto nelle parti anche marginali del campo, abbiamo seminato volutamente delle essenze che consentono di attrarre gli insetti pronubi, in modo tale da consentire quella che è un'impollinazione ottimale e di consentire anche lo sviluppo e il mantenimento di quella che è la fauna selvatica, come ad esempio anche volpi o lepri.